Nel big match di giornata il Bari supera di misura l'Avellino grazie all'Eurogoal di Mattia Maita ha messo a segno al quarantesimo del primo tempo. I Lupi Irpini scendono in quarta posizione scavalcati dal Palermo e dal Catanzaro. Al secondo posto i Rosanero bravi a superare a domicilio il Monopoli con un risultato all'inglese. Vantaggio al diciannovesimo con Valente il raddoppio. Un gol da Cineteca del capo cannoniere del girone C. Brunori che timbra il suo ventiquattresimo centro in 36 gare. Al terzo posto il Catanzaro che nel posticipo del lunedì ha strapazzato 6 a 2 il Foggia allo Zaccheria. Avanti il Foggia con Curcio. Pareggio dopo appena un minuto con Pietro Iemmello. Catanzaro avanti al venticinquesimo con Biasci. Poi i rossoneri restano in inferiorità numerica con Sciacca. Da quel momento gara in discesa per i calabresi che ipotecano la vittoria già sul finale di primo tempo con Van de Putte e con Iemmello per l'1-4. Nella ripresa prima Biasci e poi Gatti sulla ribattuta del calcio di rigore battuto da Sunas arrotondano il risultato sull'1-6. Sul finale Garofalo rende meno amaro il passivo. Altro successo del Monterosi che sale a quota 50 a Viterbo. I padroni di casa superano 1-0 la Virtus Francavilla grazie al calcio di rigore trasformato dal bomber Costantino all'ottantesimo. Secco 4-0 della Juve Stabia e danni della Paganese. Le Vespe aprono all'undicesimo con Bentivegna. Nella ripresa ancora il numero 10 ad andare in rete. Nel finale prima Caldore con un colpo di testa e poi Ceccarelli con un sinistro a giro chiudono i conti. Secco 3-0 del Picerno e danni della Fidelis Sandria. Servono soltanto 4 minuti a Gerardi per incrociare imparabilmente sul secondo palo. Nella ripresa ancora il pivot di casa per il 2-0. Al 68esimo Pitarresi chiude i conti sul definitivo 3-0. Col paccio del potenza a Torre del Greco. I Lucani sono ad un punto dalla salvezza matematica. Il gol tutti nella ripresa al 51esimo Romero. Il raddoppio è servito pochi minuti dopo da Guaita. Infine Messina-Taranto sollevate dalla vicenda Catania. Non si fanno male fino al gol di Rizzo su clamorosa papera di Chiorra.